e oggi sperano e tra l'altro è rimesso il paraochi eh un pochino più giusto partiti in vantaggio Prince Douglas davanti a Sbadiglio Katniffan, Alabama Song e Mamat dopo duecento metri di corsa posizioni invariate con Prince Douglas in vantaggio davanti ad Alabama Song con all'esterno Sbadiglio seguono Katniffan e Mamat prosegue in vantaggio Prince Douglas nei confronti di Alabama Song e Sbadiglio a seguire Katniffan e Mamat all'inizio della curva è sempre in vantaggio Prince Douglas davanti a Sbadiglio con all'interno Alabama Song seguono Mamat e Katniffan poco prima dell'ingresso addirittura in leggero vantaggio Prince Douglas davanti a Sbadiglio Alabama Song e Mamat i cavalli entrano in dirittura con Prince Douglas in vantaggio lungo la corda davanti a Alabama Song Mamat Sbadiglio a centro pista e Katniffan e sempre in vantaggio Prince Douglas attaccato all'esterno da Mamat passa Mamat davanti a Prince Douglas Katniffan e Alabama Song e Sbadiglio si avvantaggia a Mamat davanti a Prince Douglas e Katniffan e Alabama Song Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie. Grazie.